Dopo l'importante successo nel derby contro il Picerno, nuovo stop esterno per il Potenza che incassa la settima sconfitta stagionale sul campo di un cinico Palermo al Barbera. Vincono 2-0 i rosa-nero di Filippi grazie alla zampata di Fella e il sigillo finale di Silipo. Prestazione sotto tono della squadra di Trocini che torna in terra lucana a mani vuote. Poche emozioni nella prima parte di gara. Al 25esimo Palermo pericoloso con il colpo di testa di Fella sugli sviluppi di una punizione calciata da Dall'Oglio. Marcone è bravo a respingere. Risponde un minuto più tardi il Potenza con il cross dalla destra di Coccia. Volpe a due passi dalla porta non riesce a toccare la sfera. Nuovo botte risposta tra le due compagini nel finale di prima frazione. Al 43esimo il colpo di testa di Ricci viene bloccato da un attento Pelagotti sul capovolgimento di fronte. Brunori fugge in contropiede. Il suo diagonale sfiora il palo. Si va a riposo a reti inviolate. Nella ripresa la squadra siciliana cambia passo e al 51esimo trova il vantaggio. Pasticcio della difesa lucana. Fella ne approfitta e trafigge Marcone a pochi passi dalla porta. Palermo avanti 1-0 e Barbera in festa. La squadra di Trocini prova subito a reagire al 57esimo. Sinistro di Ricci dal limite. Palla alta sopra la traversa. Stessa sorte per la punizione calciata da Salvemini al minuto 65. Dall'altro lato buona chance per Luperini ma la mira da buona posizione non è quella dei giorni migliori. Al 67esimo di nuovo Potenza pericoloso con il tiro dalla distanza di Sandri. Pelagotti è costretto a rifugiarsi in corner. Nel finale complice alla stanchezza i rossa-nero confermano il predominio. Al 79esimo Marcone deve in angolo la conclusione dei 25 metri di Odier. Poi in pieno recupero Silipo in contropiede si presenta tu per tu con Marcone. E in sacca il 2-0 che mette il punto esclamativo sul match. Sconfitta pesante soprattutto per il morale del Potenza che sprofonda nuovamente in zona play-out. E domenica al Viviani affronterà il Monopoli.